Tra poche ore inizierà il 6GP, la gara dei catamarani. Da un lato questa ubriacatura, questo festival, questa fiera delle illusioni, dall'altro il degrado in cui versa Taranto, una città invasa dai topi, ovunque, nel borgo, nella città vecchia, nelle periferie. Ci troviamo in via Medaglie d'Oro. Sono stato chiamato da numerosi cittadini, guardate un po', un topo morto. Veramente devo riconoscere il coraggio del cameraman, ma prima ancora che ci fosse il topo qui stramazzato, abbiamo visto altri topi che, come dire, ronzavano. E allora, da un lato le illusioni del 6GP, dall'altra questa porcheria. Ma è ovvio che sia così, perché non esiste la deratizzazione in città. La sporcizia, la mancanza di igiene pubblica non fa altro che determinare le condizioni affinché i topi possano proliferare. Vedete, è normale che da quasi un giorno sta questo topo qui, nonostante sia stata fatta la segnalazione, pare che sia venuta un vigile. E a questo punto chi interviene? Nessuno. Non pretendo certo che il vigile vada a togliere il topo morto, però una macchina amministrativa di una città civile provvede. E allora ritorniamo sul nostro ratto, ritorniamo e vedete, mi domando, caro Marti, tu che balli nelle scuole, fai festa, vogliamo fare il ballo coi topi? Caro Manzulli, vieni, operatore, vieni. Caro Manzulli, tu che parli di sentiment, sapete qual è il sentiment? Cioè lo stato d'animo, il sentimento che si prova, disgusto, vomito. Caro Melucci, tu che parli dell'ecosistema Taranto, vieni. Questo ecosistema Taranto? Tu che ami tanto Taranto, vieni a toglierlo tu sto topo, vallo a spiegare alla gente che abita qui, vallo a spiegare alle attività commerciali che si occupano di beni alimentari, vallo a spiegare ai cittadini che abitano qui e che si affacciano su questo schifo. È una vergogna, siete degli incapaci politico-amministrativi, avete ridotto Taranto a una latrina, avete ridotto Taranto a una città del terzo mondo. Ecco qui, questa è l'immagine del SailGP, 23 settembre, Taranto, caro Melucci, capitale del terzo mondo, vergognatevi!